Ciao a tutti, oggi in questo video proverò a mostrarvi come riuscire a moltiplicare questa, la Sansevieria, che è una tra le piante più apprezzate all'interno delle nostre case, e lo farò mostrandovi una tecnica che è molto semplice ma che addirittura ha dell'incredibile, e alla fine otterrete questo, tantissime piantine praticamente a costo zero, velocemente e senza alcuna fatica. Io vi consiglio di seguirlo ma soprattutto di provare a rifare ciò che vi mostrerò, perché sono certo che se lo farete alla fine sarete contenti di averlo fatto. La prima cosa che occorrerà fare sarà quella di prelevare una fogliolina da un soggetto adulto, che sia sana, quindi che non presenti funghi, muffe e batteri. E se ce la fate, tra le foglioline a disposizione scegliete quelle più lunghe, proprio perché saranno le più indicate per l'operazione successiva. Quindi sarà sufficiente prendere una forbicina, sterilizzarla prima di utilizzarla, andare alla base e con un taglio netto tirare via, in questa maniera. Ottenuta la fogliolina dalla pianta madre, questa dovrà essere ulteriormente sezionata in piccoli pezzettini che abbiano una lunghezza compresa tra gli 8 e i 10 cm, quindi riprendere le forbicine ed andare a praticare un taglio. Il taglio dovrà essere in maniera perpendicolare rispetto alla lunghezza della foglia, in questa maniera, taglio netto, così. E cercate di ottenere tutti i pezzettini possibili dalla foglia che avete a disposizione. Mi raccomando, state attenti al verso della foglia perché non dovrà essere invertito quando poi si passerà alla fase successiva. Quindi questa è la parte superiore, questa è inferiore, semplicemente, mi raccomando, non le invertite. E alla fine dei tagli questo è ciò che si è ottenuto, quindi 5 pezzettini di foglia, e se tutto andrà bene da ognuno di questi poi nascerà una giovane pianta. Adesso procurarsi una bottiglia di plastica da 1,5 litri, ma fosse di 2 ancora meglio, e partendo dal fondo 10 cm in altezza praticare un taglio al fine di ottenere poi il contenitore nel quale fare crescere le piantine. E questo è il risultato. Una volta ottenuto il contenitore occorrerà, al fine di poi fargli fare la funzione vera e propria di vaso, forarlo sul fondo, quindi semplicemente con la forbicina creare 4 o 5 tagli. Questo permetterà appunto all'acqua che si metterà domani di defluire. Preparato il contenitore, questo andrà riempito con della sabbia di fiume. Mi raccomando, non utilizzate tassativamente quella di mare perché quella contiene del sale ed il sale potrebbe bruciare le radici delle giovani piantine che nasceranno. Preparate talea e contenitore, non resterà altro che unirli materialmente. Mi raccomando, prima vi dicevo di non invertire la parte superiore da quella inferiore, perché sarà proprio quella inferiore, quella che andava verso il basso, che andrà inserita all'interno della sabbia. Quindi semplicemente prendere le talee e fare in questo modo. Andarle ad inserire spingendole letteralmente all'interno del contenitore. Guardate, è davvero molto semplice riuscirci. Ecco qua. E fate così per tutte le talee che avete a disposizione. Inserite le talee all'interno della sabbia, questo è il risultato finale, quindi prendere un vaporizzatore e bagnare il tutto molto abbondantemente. Bagnate tanto, non vi preoccupate perché tanto la sabbia non tratterrà l'acqua a sé e la farà defluire e non ci sarà il pericolo che insomma ci sia troppa acqua e che le eventuali radici poi marciscano. Poi prendere un sacchettino e semplicemente andare ad inserire il tutto all'interno, dopodiché chiudere. In questo modo si creerà all'interno un vero e proprio microclima con temperatura e umidità costante che accelererà e favorirà la nascita e lo sviluppo delle nuove piantine. Semplicemente posizionare questo in un punto dove prenda molta luce, ma non i raggi del sole diretti, ed aspettare che poi le piantine nascano. In che modo si sviluppano le radici? In queste immagini vi mostro le 3 fasi di sviluppo delle foglioline una volta che queste vengono messe all'interno della sabbia. Quindi, dopo circa 30 giorni, la fogliolina, proprio nel punto di taglio, inizierà a far nascere un apparato radicale che all'inizio avrà poche radici ed esili, però non vi preoccupate, è una cosa assolutamente normale. Trascorsi più o meno 50 giorni, l'apparato radicale dovrebbe svilupparsi davvero molto, sia in quantità che in lunghezza di radici. Ed in più dovrebbe anche iniziare a svilupparsi qualche germoglio. Qui ce n'è uno, che direi che si sta sviluppando in una maniera assolutamente perfetta. Trascorsi più o meno 2 mesi, questo è il risultato che dovreste ottenere, quindi una fogliolina che ha sviluppato alla base un apparato radicale davvero molto importante e soprattutto resistente, infatti se lo si tira è assolutamente ancorato alla base nel punto di taglio, ed in più sono nati anche germogli, in questo caso ne sono nati 2 che sono già alti circa 10 cm. In pratica la fogliolina ha fatto nascere dei rizomi alla base, in questo punto, che si sono sviluppati, il germoglio una volta cresciuto ha poi dato origine alle foglioline che sono diventate la piantina vera e propria. Quindi direi che davvero tutto si è sviluppato nel migliore dei modi, quindi non resterà altro che andare ad inserire queste in un vaso con del terreno e sperare che poi il tutto si sviluppi e cresca
in modo autonomo. Procurarsi un vaso e riempirlo con della torba di buona qualità o del terriccio universale ed andare a fare nel centro un foro di circa 6-7 cm. Dopodiché prendere la piantina ed andare semplicemente ad interrare, più o meno per i 2/3, quindi semplicemente fare in questo modo. State attenti a non rompere le radici, anche se sono comunque abbastanza forti. Dopodiché andare a rinzaffare il terreno tutto intorno e premere leggermente. Trascorse poco più di 2 settimane, questo è il risultato delle foglioline che stanno crescendo assolutamente in maniera rapida e veloce e soprattutto sana. Questo sta a significare che l'attecchimento della pianta è avvenuta, quindi tutto è andato a buon fine. E con questo il video si conclude, spero che vi sia piaciuto e che vi sia servito per imparare qualcosa di nuovo, di utile e di divertente. Se vi è piaciuto, mi raccomando, lasciate un commento, mettete un mi piace, ma soprattutto iscrivetevi al canale e già che ci siete dategliela un'occhiata, perché adesso qualche video c'è e sono sicuro che qualcosa di carino tra questi riuscirete anche a trovarlo. Se vi piacciono questi video vi chiedo un'altra cortesia, condivideteli sui social perché così facendo mi aiuterete a fare crescere il canale e ringraziandovi in anticipo vi saluto e vi aspetto al prossimo video.